L'alta velocità sta deragliando? Beh, i grillini sostengono che l'opera sarà completata tra 15 anni e che i benefici si vedranno tra 70 anni, quindi bollano la TAV come non prioritaria. Per dimostrarlo apparecchiano l'analisi costi-benefici e fanno cantare i numeri, ma i numeri stonano e vengono messi in discussione. Un castello di carte che viene mandato all'aria dal colpo di vento dell'Unione Europea, che annuncia di essere pronta a finanziare il 50% dell'opera, non solo tra Torino e Lione, ma anche nelle tratte nazionali, compresa quella veneta. E così si arriva ad oggi con la mozione figlia dell'accordo Movimento 5 Stelle e Lega che viene approvata alla Camera dei Deputati. Al momento non c'è alcuna decisione se proseguire o interrompere il progetto. L'alta velocità viene sospesa, con Salvini che parla di una revisione del progetto con l'obiettivo di portarlo comunque a termine risparmiando denaro pubblico. Sul destino della TAV però interviene anche Luca Zaia, perché l'alta velocità è strategica anche per il Veneto. Voi lo sapete il mio pensiero, le opere vanno fatte, io non sono sorprese queste le mie posizioni. Io ho presentato nel 2015 il mio programma di governo, le grandi opere, quindi ci sono, i veneti ci hanno votato per fare le opere, guardi, anche perché posso dire, quelli che non vogliono la TAV alla fine non vogliono neanche la pedemontana, quelli che non vogliono la TAV e la pedemontana non vogliono altre opere e allora non si finisce più. Allora, se i cittadini, la maggioranza dei cittadini è sancito in Veneto, vogliono queste opere, facciamole. Io ho il massimo rispetto per chi non le condivide, ma in democrazia bisogna ascoltare la maggioranza e non è maggioranza risicata, è una maggioranza importante.